Mi piace pensare che le nostre parole si stiano cercando. Mi piace immaginarci con gli occhi stretti nello sforzo di scegliere le lettere giuste per definirci l'un l'altro. Mi piace pensare a un indirizzo, lo stesso, le nostre facce sciocche, ignare, mentre ci incamminiamo. Mi piace immaginare la forma del portone, il colore del legno e l'ottone della maniglia. E io e tu. Io più tu, anche tu qui. Mi piace pensare ai nostri volti, precipitati così vicini, e una fotografia di quegli altri e i loro indici puntati. Guardatemi, guardatemi. Vorrei essere per te dentro quel tempo che quando ritorna nella testa non credi di poter sopravvivere alla gioia e alla nostalgia. Vorrei sorprendermi addosso con lo sguardo, quel senso di ingiustizia, mentre mi spii per capire se è lui che ti fa ridere così, se è lui. Vorrei essere la causa di quell'attimo di incertezza, di quella furia contro le tue battute migliori, di quell'assenza di parole in presenza, di quel pieno di parole quando non ci sono. Vorrei essere quella che ruba il tuo sonno la sera prima della sera che mi porterai a letto. Vorrei ridarti il sonno perso, labbra su labbra, carezza per carezza. Tutto questo per me, tutto questo per te. Vorrei essere quel risveglio, quel mondo tutto nuovo, la nitidezza di quel giorno lì. Vorrei essere quella scioccheria, quella voglia di dire le cose assolute, eccessive, l'incapacità di pensare a una fine, la totale ingordigia, l'intossicazione, la gola, il peccato, tutta la lussuria di cui sei capace. Vorrei essere l'oggetto del discorso di quella sera con il tuo amico migliore. Vorrei essere quella che ci ripensi e pensi, Dio però come eravamo. Vorrei essere la tua notte migliore, con lo sguardo obliquo mentre mi spogli viva. Vorrei essere così bella per te. E così, e così, e così, e così.